A tre giorni dalle elezioni europee, Agropoli fa i conti con i risultati dei partiti politici che hanno vinto e che straordinariamente, a sorpresa, hanno superato i pronostici più evidenti. A fronte di 17.772 elettori sono andati a votare 8.059 persone, pari al 45-35%, le schede nulle 169, schede bianche 56, schede contestate 0. Il caso della Lega Salvini, primo partito in Italia, ha coinvolto anche Agropoli, classificandosi primo partito più votato con 2.420 voti e con il 30,89%. A seguire il secondo partito è il Movimento 5 Stelle con 1.825 voti e ben 23,30%. Solo terzo è il PD del sindaco Adamo Coppola e dell'ex sindaco di Agropoli, Franco Alfieri, che aveva fino a qualche mese fa il monopolio politico con risultati plebiscitari. Il PD ad Agropoli ha ottenuto 1.721 voti con il 21,97%, Forza Italia in declino con 795 voti e il 10,15%, mentre Fratelli d'Italia si attesta al quinto posto con 460 voti e il 5,87%. Dunque il PD agropolese non riesce ad ostacolare l'onda d'urto della Lega che ad Agropoli è rappresentata da due gruppi, la consigliera Gisella Botticchio che ha sponsorizzato Lucia Vuolo, entrata in Consiglio europeo, e da Giovanni Basile che ha sponsorizzato Vincenzo Sofo che subentrerà eventualmente al posto di Salvini. Ormai lontano dai consensi di un tempo, il PD di Coppola è sicuramente più debole rispetto al sindacato di Alfieri, oltretutto impegnato nella sua personale campagna elettorale nella città dei Templi. Resta da capire anche quanto i recenti accadimenti giudiziari nei confronti di Coppola e Alfieri hanno condizionato gli elettori. Sta di fatto che Agropoli ha scelto la destra in una governance che deve rappresentare il motore del nostro futuro, l'Europa appunto. Oseremo prematuro dire però che Agropoli è di destra, considerato che nemmeno la metà degli elettori è andata a votare, e tenuto conto che si tratti di elezioni europee che paradossalmente non pienamente sentite proprie dalla popolazione.